Amore, ma quanto sei bello cresciuto tu, ma quanto sei bello cresciuto ve lo ricordate amiche miei, ve lo ricordate quanto era piccolino, lui è quello là, quello là piccolino che giocava tutto Amore, eri quello che giocavi tu, quello bello ti giocavo Piccolo si Bello, no perché lui mi è montato osso, che l'orreo Ma l'orreo Fatti di correre, io l'ho fatto eh Che bello che sei amore, ma guardate quanto è sexy, ma ve lo ricordate questo, quanto era cucciolato Era così regà, così così, che così era più grande, però guarda che sexy Vieni, vieni E' bello, è bello, è bello, quanto è cucciolato, sì sì, è bello guardate Chi ci sta? Chi ci sta? Per precisare questo era sempre quel luogo in cui vi ho fatto vedere quando lui era piccolo Beh, molto, e vedete ci sta sempre lei anche La vadadina bella Ma quanto sei bella tu? Eh? E' tutta attenta perché E allora loro stanno qua e si divertono con i coniglietti Chi è? Chi va là? Chi va là? Perché vai a cacchio degli ori? Non lo so Dov'è? Andiamo con i coniglietti Dove sono? Sono spariti Eccolo Eccolo sto bebbante Guardate come è diventato carino carino E' piccolino Patato Vieni Oh bello Lui ha sempre amato la telecamera Eccolo Ma perché abbaia cacchio dei cani? Togli di tu, brutto Andiamo? Corri, corri veloce Corri, corri Ok ragazzi E' precisare Questo è solamente un video Che mi avete richiesto Tanto tempo fa Quando ho messo quel video di lui da piccolo Perché appunto Volate vedere Come era cresciuto E quindi vi ho fatto questo video apposta per voi E niente Guardate che bel paesaggio Adesso vi fa un saluto Gli re della foresta Scricciottoide Se ti togli Ok Sì un saluto da questo bello cagnolino Vieni qui Fa un saluto Dove va? Un muscoli Dove va? Piccolo Eccolo Il birbante Che scappa via Ma dove vai? Saluta Saluta Antonio Roy Comunque si chiama Roy E vabbè E vi saluta con il suo bel sederino Lore Fa una corsa di saluto Vai Vai Ok ciao a tutti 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 Saluta a tutti questo musone Bello Che cattivo che sei Non saluti proprio Vabbè Ciao a tutti Ciao a tutti Da questo bel musone Ciao a tutti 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 Grazie a tutti